E' Carrie Hutchins. Già, ma si è fatta ridurre le tette. Cosa? È come dare uno schiaffo in faccia a Dio. Aveva problemi alla schiena. Ecco Seth. Evan, non hai dei vestiti che non siano da poppante. Evan. E Fogel. Guardate la mia patente falsa. Non c'è il nome di battesimo, c'è scritto solo... McLovin. Il mio nome? Tanti hanno nomi strani ai giorni nostri. Ginghi, Shakira. Tre amici da una vita che stanno per prendere strade diverse. Oh, sai quando senti una dire Ah, ero ubriaca ieri sera, ho f***o quel tale per sbaglio. Potremmo essere quello sbaglio. Dal produttore di 40 anni vergine. Muori, bastardo. Via, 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 via. Quanta voglia. Pensiamo a come fare. Fa f***o pensare, dobbiamo agire. Oh, Seth. Hai di farlo? Come ti butta? Hai un preservativo. Mi si è drizzato. Superbad, drennenti sopra il pelo. McClough. No, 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 no. Oh. Oh, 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 oh.